Siamo scappottati alle 6 la mattina Dai che abbiamo scappottato anche io Anch'io non tu Hai scappottato da tanto Diciamo che è un bel fungo E ci stiamo proprio direttendo Ma per forza che deve Come fai a lasciarlo quel fungo lì? Porco giuda ragazzi Che meraviglia Ma proprio una meraviglia Stupendo Al prossimo Complimento Purtroppo mi sa che sei obbligato a scappare Tony e Tony l'ho premiata ditta Ciao bella E' il più migliore avanti Mi arrivò il mio cammino Su pisellone direi Questi sono i rossi della Sile Ciao ciao Il rossi della Val di Lancia Oggi giornata proprio in cuore Buonissimi forcini Eccoci qua Eccoci qua Bello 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 Buonissimi forcini Ok alla prossima Dai Mi piace il nostro? Sì Oh Che c'è Dove Siamo dove Siamo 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 Dove Siamo Ok, alla prossima